Questo è il primo giro, sì. Mi sembra che sia così agitato. Faccio un po' di goliardia, se vuoi. Ecco il steward. Ma gli ha portati con la sosta al Vecca, gli ha pagato il viaggio. C'è un po' di goliardia. C'è un po' di goliardia. E' un po' di goliardia, si vuoi? C'è un po' di goliardia. È un po' di goliardia. Una è un po' di goliardia. Una è una storia.